Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Giorno di Festa. Spero la condividerete dopo su tutti i vostri contatti Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Giorno di Festa perché siamo tutti riuniti accanto all'altare grandioso e fervidi, decisi e convinti a donare quindi questo evento gioioso. Siamo qui attorno all'altare per osannare il Dio delle genti, per poter vivere dolcemente le solenni ludi magiche infondenti. È bello essere attorno all'altare il giorno sacro che ci unisce, vivere insieme questo momento di vocazione forte e intensa che ci fa stare bene, ci unisce e ci convince ad essere più solidi tra di noi. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Giorno di Festa. Siamo tutti qui riuniti accanto all'altare grandioso, fervidi, decisi e convinti a donare un portento grandioso. Siamo qui attorno all'altare per osannare il Dio delle genti, per poter vivere dolcemente le solenni ludi magiche ed infondenti. Giorno di festa liberi da tutto, per vivere la solenne cerimonia che ci dia un vero modello della società colma di euforia. Giorno di allegria, splendido, denuta a senso di fierezza, per tutti un sogno reale e autentico, denso di pace e fratellanza. Grazie, spero la condividerete a tutti su WhatsApp. Arrivederci.